Ehi, io! Io, ti hanno visto spogliata la mattina, birricchina, birricò, mentre con me non ti spogliavi neanche la notte, ed erano botte, che botte! Ti hanno visto alzare la sottana, la sottana fino al pelo, che ne ho! Poi mi hai detto, poveretto, il tuo sesso d'anno capire! Poi mi hai detto, te ne sei andata via con la tua amica, con la alta gratifica! Tutte e due a far qualcosa di importante, di unico e di grande! Io sto sempre in casa, esco poco, penso solo, sto mutando! Penso ad elusioni, a grandi imprese, a una tailandese, ma l'impresa eccezionale danni renda e essere normale! Quindi normalmente sono uscito dopo una settimana! Non era tanto freddo e normalmente ho incontrato una puntana! A parte i capelli, il vestito, la pelliccia e lo stivale, avevo dei problemi anche seri e non ragionava male! Non so se hai presente una puttana ottimista e di sinistra! Non abbiamo fatto niente, ma sono rimasto solo, solo come un deficiente! Girando ancora un poco, ho incontrato uno che si era perduto! Io ho detto che nel centro di Bologna non si perde neanche un bambino! Mi guarda con la faccia un po' stravolta e mi dice sono di Berlino! Berlino ci sono stato con Bonetti, era un po' triste e molto grande! Però mi sono rotto, torno a casa e mi rimetterò in potande! Prima di salire le scale, mi sono fermato a guardare una stella! Sono molto preoccupato, in silenzio mi ingrossa la cappella! Ho fatto legno e scale tre alla volta, mi sono steso sul divano! Ho chiuso un po' gli occhi con dolcezza e partì dalla mia mano! Conкольare le erecola e perdita la campano! Un amore! Un amore! Blue be di, will be dead! Sì, vien da la subita con l'altro giro Sì, vien da, vien da, vien da, vien da.